il povero calzolaio un povero calzolaio aveva tre figlie femmine e una moglie e così poco lavoro che un giorno decise di andare ad annegarsi nel fiume belice ma mentre stava per buttarsi in acqua si avvicinò alla sorte e gli chiese che stai facendo uomo mi annego perché sono pieno di sciagura ma no non ti annegare prendi questo temperino quando sarai in giro a raccogliere erba sotto ogni pugno d'erba che taglierai troverai una moneta da due soldi lui le credette prese il temperino e andò subito a tagliare erba e davvero ogni volta trovava due soldi ed era strafelice tra l'allero tra l'allicco sono ricco cantava passo vicino al convento e i frati gli chiesero compare peppe come che sei allegro di solito non ti bastano gli occhi per piangere e lui di buon umore entrò e raccontò tutto e fece vedere il temperino allora i frati fecero consiglio e decisero troppo fieno fa male al ciucco quel temperino prendiamolo noi allora dissero al calzolaio fermati a cena e gli dettero tanto da mangiare da bere che non capiva più dove fosse il cielo e dove la terra intanto loro presero dalla sacca il temperino e gliene misero uno uguale poi lui tornò a casa cantando tra l'allero tra l'allicchi moglie cara siamo ricchi ma che dici dove sei stato che hai fatto disse la moglie e la figlia stamattina papà è matto e lui allora disse venite con me che vi faccio vedere una meraviglia lo seguirono nel campo e lo guardarono strappare erba ma di monete certo non ne trovò e loro un po ridevano un po gli dicevano male grazie e lui si disperò tanto che decise di morire annegato e tornò al fiume ma la trovò ancora la sorte che disse che fai mi annego ma no che io ti voglio aiutare prendi questo asino ogni bastonata che gli dai lui ti farà da dietro un mucchietto di denari il calzolaio prese l'asino e gli diede una bastonata e da dietro cadde moneta altre bastonate altre monete peppe era allegro come uccellina all'alba e passò cantando al convento che canti peppe gli chiese il frate guardiano e lui raccontò ogni cosa e fece vedere cosa cadeva per terra se si bastonava la bestia allora i frati fecero consiglio e dissero quell'asino sarà meglio nella nostra stalla e invitarono peppe a cena e lui accettò mangiò e beve tanto che non sapeva dove aveva la testa e dove piedi e intanto i monaci cambiavano l'asino con un altro poi peppe torna a casa molto allegramente moglie siamo ricchi gridava e l'abbiamo già sentito rispose la moglie moglie stendi a terra le lenzuole belle che te le riempio di oro la moglie non voleva ma lui lo ripeteva e così furono stese le belle lenzuola e sopra ciondò l'asino peppe parlo finché la povera bestia mollò tutto quello che aveva in pancia e che non era oro né per il colore e né per l'odore allora moglie e figlia presero abbastonate il calzolaio tanto che lui scappò a fiume per annegarsi che fai qui di nuovo gli chiese la sorte basta mi annego non voglio più niente lui gridava ma la sorte gli disse dammi retta la terza volta che è quella buona prendi questo sacco che contiene quattro bastoni portali al convento dove certo si tengono la buona roba e di ai frati o mi date temperino e asino cacasoldi o vi faccio la testa come un pancotto e se non te li danno tu di quattro di bastoni alla guerra e per far smettere di quattro di bastoni nel sacco il calzolaio andò al convento datevi il temperino e l'asino cacasoldi disse ma i monaci ridevano e parlavano il latino allora il calzolaio disse quattro di bastoni alla guerra e dal sacco uscirono quattro bastoni robusti che cominciarono a picchiare i frati davanti e di dietro e quelli scappavano di qua e di là ma i bastoni volavano e continuavano a bastonare basta basta ti daremo quello che abbiamo preso gridarono i frati e il calzolaio disse quattro di bastoni nel sacco i quattro bastoni tornarono nel sacco come serpenti nella tana i frati restituirono il rubato e il calzolaio andò a casa e gridò stendi il lenzuolo che questa volta piove l'oro la moglie non voleva ma lui disse stendi il lenzuolo se no sono bastonate e lei lo stese e questa volta l'asino sparse proprio ricchezza e moglie e figlia ballavano di gioia attorno e dicevano marito come sei bello papà mio bel tesoro e fecero una festa di tanti giorni con tutte le bontà invece a noi nessuno ne dà